救人有罪吗？移民救援船船长才步出警车就被带入警局，整整审问10个小时。他是拉克特国际救援组织海洋观察的德国籍船长，他无视海巡艇警告，强行将载有43位移民的救援船驶进意大利港口，恐怕面临3到10年有期徒刑以及5万欧元（约新台币179万）的罚款。Questi sono delinquenti perché una nave di centinaia di tonnellate di stazza ha speronato, schiacciato contro la banchina e danneggiato. Sono in corso le perizie dei danni. 内政部长批评拉克特人道理由不能合理化他的暴力行为，拉克特的律师则反驳，救援船没冲撞海巡艇。Una manovra rispetto alla quale ci si è avvicinati forse un po' troppo alla Guardia di Finanza, ma come dire non c'è stato nessun contatto e soprattutto nessuna volontà di speronare. 根据意大利海事法，如果船只遇上紧急状况，可以进入意大利海域。Was it really such a huge threat to have a rescue ship with 40 rescuees on board since 17 days? Just mooring in the closest port. Carola was left without choice. She was left completely alone. 虽然海上观察的救援船被意大利政府视为眼中钉，意大利人倒是乐意张开双臂接纳移民。I lampedusani prendevamo i nostri vestiti e li portavamo ai clandestini. Da mangiare, da bere, tutto. Abbiamo fatto sempre di tutto. 移民吊着点滴，靠警员搀扶才能行走。6月30号，又有11位移民上岸，非法移民潮或许一时停不了。意大利该思考的是建立更完善的收容机制，而非一昧将移民拒于门外。大爱新闻周国贤编译。